Lo aveva lasciato intuire e a stretto giro ecco svelato il nuovo progetto espositivo di Marco Goldin, che giovedì presenterà la nuova mostra che Linea d'Ombra curerà al centro San Gaetano a Padova. Dai romantici a segantini, storie di lune e poi di sguardi e montagne. Il suggestivo titolo: in mostra le opere della Fondazione Oscar Reinhardt in Svizzera. La pandemia aveva lasciato in sospeso un progetto biennale di esposizioni. La mostra su Van Gogh per i 25 anni di Linea d'Ombra si era svolta con tutte le difficoltà che sappiamo. Sono riuscito a realizzare un progetto che poi vedrà la luce alla fine di gennaio. Partiremo dal 29 gennaio, andremo fino al 5 giugno con una nuova mostra che, come peraltro avevo anche annunciato, nasce un po' dal nuovo libro. Il volume è Il giardino e la luna, dedicato all'arte dell'Ottocento, che ha ispirato anche il ritorno di Goldin nella sua Marca trevigiana, domani sera a Salgareda, al centro polivalente, per una lezione e racconto. Torna per la prima volta dopo 3 anni e mezzo, dopo la rottura con il comune di Treviso. Sento assolutamente molto sereno, chiaramente siamo qui nella nostra sede Linea d'Ombra, siamo a Treviso, è il cuore pulsante sempre dell'attività, però insomma non è che mi faccia particolari problemi se non posso lavorare a Treviso in questo momento. Il legame con Padova invece prosegue. Rispetto alla mostra che inaugurerà a gennaio non fa previsioni. Molto, quasi tutto, dipenderà dalla libertà di muoversi, di frequentare i luoghi della cultura. Francamente non mi sono posto alcun obiettivo. Certo è fondamentale, almeno in questo momento dopo 2 anni devo dire devastanti per il Covid, arrivare almeno al pareggio di bilancio. E vedremo come la gente accoglierà questo progetto che è diverso, ma sono assolutamente fiducioso su questo, perché abbiamo certamente bisogno di guardare bellezza, di guardare colori, di lasciarci avvolgere, toccare da questa bellezza, da questi colori. In questa mostra ce ne saranno veramente a piene mani.